Il cantante e attore statunitense Marvin Lee Heddey, conosciuto come Mitloff, morto ieri a 74 anni, come ha comunicato il suo agente But Out Of Hell, il suo secondo disco uscito nel 1977 e con canzoni scritte da Jim Stayman, ebbe grandissimo successo, tanto da essere uno dei più venduti nella storia musicale statunitense. Grazie a tutti.